Musica No, perché non si possono trattare così gli amici Io... Io non sono uno che mena, no Io ballo, io... Faccio i calcoli Senti, facciamo così Se i Beatles faranno Tu... Tornerai a fare il contabile E a tempo perso potrai portare la mia batteria Ehi, ma che fai, Tom mi serve intero Sì, e anche l'ampi, lo so che è pesante Che è tutto valvole, ma tu... Tu stai accettando lo stesso Neil, le cavi ce le hai La strada la sa... Ah, non guardare bene, sei tu che guidi Quattrocento chilometri nel buio Nebbia Che si taglia con un cordello Vi sentite? Vi se... Ciao mamma, non mi senta nessuno Ha composto una canzone che diventerà la più famosa del mondo E voi mi lanciate i reggiseli Ma dove siamo finiti? Voglio sentire l'odore della segatura per terra E il rumore di fondo delle fiere Certo John La... L'holy art La coda del Sergeant Pepper Che suona per grandi e piccini Sarà come una specie di sangra di paese E cosa ha in una sangra di paese? Eh, non lo so, Paul, nemmeno tu Ma sì, dai, non ti ricordi come quando eri bambino Ci sono i mangiafuoco, i trapezisti E il rumore dei fucili giocattoli E i bambini che mangiano lo zucchero filato O che sgranocchiano pop corn Sarà una sarabanda senza fine Con urla di gioia tutte le volte Che la band comincia a suonare E applausi e palloncini che scoppiano E montagne russe E tutti a osservare lo spettacolo Della ben più famosa del mondo Viene verso di me Mi saluta, fa lo stesso con Ringo Allora, cosa vi siete inventati questa volta? Ah, non lo so Ma l'ho pensato tutto John e Paul Una specie di happening, credo Ma, sta tranquillo, guarda, sarà una bomba Dormi, mori, si cance Ti canterò una linda d'arma E stai tranquillo, alla fine Vorrei che ricevi Sarà buona, è l'aspore che io Sì, darlin', mi non c'erai And I will sing a lullaby